Sabato 7 febbraio, presso il liceo artistico Corradini di Este, si è svolto il seminario di presentazione del progetto Tecne, con il quale saranno assegnate 5 borse di studio, finanziate dalla Regione Veneto, attraverso il Fondo Sociale Europeo, per progetti di ricerca fatti dai migliori studenti del terzo, quarto o quinto anno dell'istituto. Questa è un'opportunità molto importante per i ragazzi che frequentano un liceo, nel senso che qua viene messo in evidenza la possibilità di sviluppare una manualità che attualmente non è più prevista negli istituti. Quindi l'esperienza che possono avere su iniziative di carattere come queste, di fondi sociali o riferite alla Regione, saranno probabilmente le uniche opportunità che loro avranno di incontrare tecnicamente, materialmente e in modo territoriale i vari argomenti che si trattano in particolare in questo corso, cioè la cultura locale, la cultura del territorio, la cultura artigianale e quindi immaginare poi dopo gli studi fra virgolette classici come potrebbero poi trovare un inserimento e un interesse in questo territorio sostanzialmente, che ha una sua tradizione appunto nella produzione, in questo caso di mobili d'arte e comunque il legno, e con caratteristiche che a suo tempo avevano veramente un'opportunità di lavoro per molte persone. Il percorso di ricerca e approfondimento tematico riguarderà la produzione di arredamenti d'arte con particolare riferimento all'intaglio sul legno. Sarà effettuata una ricerca sui decori storici per progettare nuovi modelli adeguati alle richieste dei clienti attuali. Il progetto Tecne mette in comunicazione gli studenti di questo istituto con il mondo professionale, con il mondo dell'innovazione e della ricerca, una bella opportunità. Ottima direi, anche perché agli studenti è fondamentale che facciano delle esperienze al di fuori del mondo della scuola, toccando proprio con mano la realtà lavorativa esterna. Oltretutto questa opportunità dà loro la possibilità di acquisire dei crediti, un attestato che poi possono spendere nel mondo del lavoro quando avranno finito il loro percorso scolastico o universitario, quindi è un'opportunità immensa direi proprio. Gli studenti che parteciperanno al progetto Tecne, selezionati con rigidi criteri meritocratici, saranno impegnati fino a giugno e usufruiranno dei laboratori di Coop Services. Sono partner del progetto industrie artistiche locali del settore dell'arredamento classico. Infatti, la crisi economica ha determinato una forte sofferenza nel tradizionale comparto del mobile d'arte della Bassa Padovana, obbligando le imprese ad un ripensamento strutturale sui temi della ricerca e dell'innovazione. In linea con gli obiettivi prioritari della strategia europea, il progetto Tecne favorisce un raccordo più stretto fra i sistemi educativi, dell'istruzione e della formazione del mondo del lavoro.